presso Guédelon in Francia per capire come venivano costruiti i castelli. Ne stanno costruendo uno da zero, utilizzando gli attrezzi e i materiali del Medioevo. È un progetto di 25 anni, uno degli esperimenti archeologici più grandi del mondo. La caratteristica più importante di qualsiasi castello erano le mura di cinta. Castle walls had to be incredibly thick in order to resist attack and absorb the impact of projectiles fired from trebuchets. Il muro di Cortina era alto più di 6 metri ed era intervallato da torri. Nei primi castelli normanni erano quadrate, ma nelle crociate i cavalieri europei videro che le torri orientali erano rotonde. Capirono che eliminando gli spigoli la struttura diventava più resistente e forniva una visuale migliore sull'area circostante. Per completare le mura serviranno 30.000 tonnellate di pietra arenaria. Transport costs in the Middle Ages were incredibly expensive. So having a good supply of local stone close to the castle was vital. Per estrarla si devono realizzare dei buchi con un trapano a mano. Once all the holes are ready, I'm ready to put in the iron wedges. And I'm ready to split it open by hitting very hard on each wedge with a big sledgehammer. La pietra viene divisa in blocchi utilizzabili, poi trasportata usando la forza dei cavalli e quella umana. La gru a pedana mobile può sollevare mezza tonnellata. The walls are built like sandwiches. On the outside you have facing walls built from better quality stones. And the inside, the rubble cores, they're built with softer stones and other offcuts from the quarry. And they're built up in layers with a very thick, coarse mortar. Questo metodo ingegnoso rende le mura in grado di resistere meglio ai colpi di un trabucco. L'arenaria è troppo dura per realizzare finestre complesse, volte e scale. Al suo posto viene usato il calcare, più costoso ma più malleabile. Queste sofisticate tecniche di costruzione rendono i castelli l'impresa definitiva dell'ingegneria medievale. Se ne vediamo molti oggi, è grazie alla maestria della costruzione.